Il Vecchio Michelini Per fermare Giorgino si trasforma addirittura in bagnante E Moro si libera di Conti aiutandolo a toccar terra La Bari potrebbe segnare con questo tiro di Voros Ma al posto di Viola c'è Cuscela e il gol è salvo Magni contro Giorgino, cascatone Cavone contro Viola, altro cascatone La medaglia a chi sta in piedi, Fiumi per esempio Ma il suo tiro è troppo dritto La Bari domina inutilmente Nai e Viola sono imbattibili Rete non tremare Il ballone ti ha evitato il disturbo